un altro grande poeta della classicità napoletana il grande libero bovio che ci propone una poesia dal titolo st'amore nost. St'amore nost è una malingonia, calcolatore, freddo, sestimato, senza capriccio, senza gelosia, senza pensare e poter fare peccato. Noi camminiamo per la stessa vita, forse perché stiamo in cielo destinato, chi sa certo che si sembra meglio e tu sei sicura che ti sto attaccato. E camminiamo, ma chi sa perché, sciopata e astrinta, senza mai pensare, st'amore nostro che vuoi, che è? Nanna lontana poteriamo stare, tu non ti dici se vuoi arrivare e non pensare se vuoi arrivare.